Conosci me, il nome mio, tu sola sai se è vero o no che credo in Dio, che ne sai tu di un campo di grano. E le canzoni qui? Ecco, dove mettete le canzoni qui? Quelle canzoni che partono in dirle che... Conosci me, che sono molto belle, conosci Dio, il cielo tuo, è il cielo mio. Belle perché tu ti assesti in un'aria veramente di fraternità, idilliaca, improvvisamente. Che ne sai tu di un campo di grano? Oh, amato. Allora, ma l'educato, ma che è una domanda che ti fa? A uno tranquillo che lì ha sentito la canzone, la fidanzata, che ne sai tu di un campo di grano? E perché siamo obbligati a sapere che c'è un campo di grano? Io sono un conico, lui è un operaio, da filografo, da balista, a noi lo dice il furbo perché sa che non lo sappiamo. Vada dai contadini a fare una bella canzone. Vada da Ariano Irpino, vada nelle Puglie, vada da te, che ne sai tu di un campo di grano? Salza su di noi e io lo so cos'è in campo di grano. In campo di grano? Eh no, io devo cantare, a me me ne frega se ti devi cantare con un battista. Io te spiego cos'è un campo di grano, mica tutti siamo ignoranti, sa? Un campo di grano? No, io sono battista e io sono a Zario Saulo. No, campo di grano è fatto in campo con la rata che fa... Soppegliando chi hai visto non è... non è Francesca. Lei è sempre a casa che aspetta a me, non è Francesca. L'hanno vista uscire con un altro che mi hanno detto, insomma, che ti tradisce? Ma non è Francesca? Se non è lei, che te frega? Perché gli devi dire la canzone? Non è così.